Les grands lacs italiens sont enchâssés dans les replis du contrefort des Alpes et sont alimentés par des centaines de torrents de montagne descendus des sommets et des glaciers. Ils constituent une réserve d'eau douce inépuisable et l'un des tout premiers foyers de peuplement humain à l'époque où nos ancêtres migraient depuis l'Afrique. Pourtant, pour les communes qui bordent le lac de Cerezio, la gestion de l'eau est difficile. La gestione dell'acquedotto è abbastanza complicata, perché l'approvvigionamento viene preso con dei bacini per ogni paese e poi l'eccedenza di ogni bacino va nel bacino del paese successivo che è alimentato sua volta da altre sorgenti. Les villages de montagne possédaient leurs propres sources, mais depuis qu'ils ont été regroupés administrativement, la distribution à partir de tous ces réservoirs est un casse-tête pour les maires. Abbiamo una presa d'acqua che serve per circa metà del comune, serve 5 paesi e abbiamo dall'altra parte, ogni paese, ripeto, ha il suo bacino e sono posizionate da questa parte. In totale abbiamo 15 bacini d'accumulo, alcuni che superano i 140 metri cubi. Dans la Val Solda, au bord du lac que les Italiens nomment Cerezio, la nature entretient une relation toute particulière avec l'homme. Ou plus exactement, l'homme a accepté les contraintes qu'elle lui imposait afin de profiter de très nombreux avantages. Le village de Castello, par exemple, a été construit sur un piton presque inaccessible. Il paesaggio, così come lo vediamo, è l'azione, è l'interazione tra l'uomo e la natura. E in questi luoghi il rapporto tra uomo e natura non è mai stato un rapporto di dominazione da parte dell'uomo sulla natura, ma il contrario. La natura che detta le regole all'uomo per come costruire, perché la conformazione del territorio è talmente particolare che non poteva essere che così. E la costruzione del paesaggio è quella che ha consentito di arrivare fino ai giorni d'oggi e di avere questo patrimonio che è ancora ben conservato, che andrebbe valorizzato sicuramente ulteriormente, ma che comunque trae origine da una semplicità costruttiva, formale et costruttiva. Les premiers habitants ont sans doute renoncé au confort d'un accès facile pour deux raisons. De ce nid d'aigle, ils pouvaient surveiller efficacement tous les mouvements sur le lac et ses berges. Et ils bénéficiaient en plus d'un panorama spectaculaire. Lorsqu'il est devenu inutile de guetter les ennemis, quelques hommes ont choisi de coloniser les rives. A differenza di Castello facciamo un salto di 700-800 anni. Lì il rapporto tra uomo e natura era un rapporto diretto. Lì l'uomo era attore. Qui, in particolar modo, per quanto riguarda le ville lungo i laghi, che sono sia sul lago di Lugano che sul lago di Como, diventano luoghi dove l'uomo non è più attore ma è spettatore. Quindi sono i luoghi romantici dove si viene, ci si insedia per gustare e per vivere e godere del paesaggio, quindi godere delle bellezze naturali. Quindi qui l'uomo non modifica la natura per necessità, la contempla. L'eau du lac n'a jamais été utilisée comme eau de consommation. Et il n'est lui-même qu'un immense réservoir dont on n'a pas toujours pris soin. Depuis quelques décennies, des stations d'épuration assainissent les eaux qui s'y déversent et on le considère à présent comme un écosystème. Dal punto di vista della qualità delle acque possiamo comunque rilevare un netto miglioramento dal punto di vista dell'inquinamento che va registrandosi negli ultimi anni rispetto a quelli che sono stati, diciamo così, gli anni peggiori indicativamente collocati intorno agli anni 90.
Désormais, les eaux du lac Cerezio, que les voisins suisses nomment lac de Lugano, constituent un label de qualité mis en avant dans la promotion du tourisme. Lago che a un certo punto crea un passaggio anche fra Italia e Svizzera. Oltretutto qua abbiamo un clima mediterraneo che anche nel periodo invernale è bellissimo. Nei bordi del lago abbiamo delle ville storiche e abbiamo parecchi campeggi, pertanto sono tutte cose che attirano il turismo. L'eau du lac procure à la région un microclimat doux et dès le début du XXe siècle, il a attiré sur ses berges des visiteurs de toute l'Europe. L'importanza dell'acqua, credo che sia infinita. Per una struttura alberghiera come lo è Parco San Marco, l'acqua è tutto. Viviamo di acqua nelle varie piscine del lago, del fiume che è a nostra disposizione e di chi ci visita. L'eau ici est une véritable richesse, un atout économique. De cette relation entre l'homme et la nature est plus tard né le tourisme. Un exercice délicat, limité par le peu de possibilités de construction qu'offraient les berges du lac. L'evoluzione ce l'ho precisa dalla fine della guerra, avevo 12 anni, quando hanno ricominciato la stagione, mia mamma da sola faceva la cucina, serviva, era una donna eccezionale. E da lì è cominciato, sono arrivati gli inglesi in massa e poi hanno cominciato ad arrivare i germanici con i piccoli scooter e da lì si è sviluppato il turismo. C'è gente che viene esclusivamente per fare escursioni in montagna, partono il mattino attrezzati, rientrano la sera, conoscono tutte le montagne, vanno dalla Svizzera, vengono in Italia, insomma è molto piacevole. Les hommes de la Val-Soldat se sont récemment tournés de nouveau vers la montagne. Les rives du lac en de bonnes mains, ils ont décidé d'assurer une protection durable de la nature dans ce qu'elle possède de plus intime. Sur les flancs de ces montagnes, jusqu'au milieu du XXe siècle, on pratiquait l'élevage dont ne subsistent que quelques traces. Les pentes étaient alors entièrement déboisées, couvertes de pâturages. Les eaux turquoises du lac de Cerezio n'ont pas attiré que les humains. Depuis 10 ans, c'est une incroyable colonie de cormorans originaires de Biélorussie qui les a investis. È un fenomeno straordinario dal punto di vista naturalistico. Ovviamente l'effetto è molto particolare è l'imbiancamento che si nota soprattutto nella stagione invernale degli alberi appunto utilizzati come dormitori. Ovviamente il guano di questi uccelli si deposita a terra e rende sostanzialmente difficile diciamo così, la vivibilità di questa sponda. E bisogna dire che pur singolare l'effetto porta diciamo a una difficoltà nel permanere sul dormitorio per più di qualche minuto perché l'odore è veramente penetrante. Les riverains n'imaginaient pas qu'en prenant soin de leur lac, ils finiraient par perdre leur maison. C'est pourtant ce qui est arrivé à quelques-uns d'entre eux, obligés de fuir l'odeur pestilentielle du guano. Le lac Cerezio est en état de siège. Les cormorans sont des oiseaux timides qui ont veillé à s'installer le plus loin possible des hommes.
Mais l'histoire montre que ce genre de situation est rarement pérenne. En un peu plus de 50 années, la forêt s'y est réinstallée. On n'élève plus de bêtes et l'économie locale s'est engagée dans des voies nouvelles comme le tourisme vert qui se développe un peu partout. Mais la montagne fait aussi l'objet de nombreuses recherches. Quindi è un contesto molto importante che proprio per le sue peculiarità, le sue importanze naturalistiche deve essere appunto preservato e protetto. E quindi noi stiamo anche avviando degli studi, delle ricerche, soprattutto nella zona integrale, per capire per esempio anche come evolve la vegetazione nel tempo. Alcuni habitat molto importanti non vengono gestiti, non vengono controllati dall'uomo, ma vengono solo monitorati nel tempo. Questo cosa vuol dire? Che abbiamo un controllo e una gestione del territorio senza che in realtà l'uomo ci metta mano. La nature ici s'offre en spectacle, comme une récompense pour l'homme qui la protège désormais. Quello che vedi è un camoscio. Anche quello sotto è un camoscio. Anche sotto c'è un altro. Le lac de Lugano, écrivait Chateaubriand, possède des monts qui lui font une couronne. D'autres n'ont pas hésité à comparer ces eaux à celles des plus beaux archipels. Les villages qui le surplombent rappellent la relation étroite et brutale qui lie l'homme et la nature, engagée dans une forme nouvelle que l'on nomme développement durable. Composer avec la nature vaut mieux que l'affronter. C'est ça sans doute qui permet aux choses de durer.